excellence on your journey. Extra Sport, Kumho Tire. Ben ritrovati amici di Radio Rossonera, buongiorno a tutti qui dalla radio Obbligo di Riscatto del 5 giugno del 2025. Ben ritrovato anche Enrico Boiani, ciao Henry. Ciao, buongiorno a tutti, ben ritrovati, come dico sempre, soprattutto a chi mette like, a chi clicca il pollicione in su. Arriviamo anche oggi a 1000, sarebbe bello aumentare, arrivare anche a 1500, perché siete sempre quasi in 10.000 a guardare il video. Se i like sono 1000 vuol dire che in 8.000, 9.000 non mettono il like, quindi cliccate il pollicione all'insù, iscrivetevi se non l'avete ancora fatto, perché vogliamo arrivare a 50.000 entro il 30 giugno, sarebbe bellissimo. L'iscrizione è completamente gratuita, basta un click qua in basso a destra oppure vicino al titolo. Se vi va poi potete sia commentare qua sotto, dirci la vostra sul mercato del Milan, che anche abbonarvi. Per ora 0,99, ma dal 1 luglio verrà eliminato l'abbonamento a 0,99, quindi a 2,99, squadra livello 1. Questo è il nome dell'abbonamento per rimanere con noi. Esattamente, abbiamo bisogno di nuovi 1500 iscritti per arrivare appunto a quota 50.000 entro il 30 giugno e magari riuscire a raccontare un po' meglio e a più persone ancora quello che succede al Milan in anticipo e senza veline. Grazie. Perché come non so se avete visto, la questione Maignan incredibilmente è uscita fuori nella sua complessità. Ma se siete iscritti e ci seguite da tempo, sapete bene che era così da tempo, come vi abbiamo raccontato ad aprile, a maggio. Che è successo? Perché mi hai zoomato? Ok, niente. E poi adesso in questo mese di giugno. Ma come avete magari visto che stanno iniziando a uscire le questioni su che Teo Hernandez non ha mai chiesto 8. Ma miracolo! Siamo rinsaviti a raccontare la verità a giugno. Sì. Ben svegliati, mi verrebbe a dire, ma ben venga, per carità. Sempre bene quando viene fuori la verità, ma insomma, forse con un po' di ritardo dopo aver massacrato i giocatori che hanno delle colpe enormi perché in campo hanno fatto malissimo, nessuno li esenta dalle loro responsabilità, ma non si può dire la falsità, perché sui contratti si sono dette falsità, che sono cose entrambe giuste da dire. Da una parte hanno giocato male, giusto, va detto, dall'altro bisogna dire che invece sulle questioni contrattuali il Milan ha fatto una roba che non si può fare. Ma guarda Simo, io ti dico una cosa, ci pensavo ieri sera, no? Tutti possiamo avere opinioni diverse sui giocatori della rosa, su come è stata costruita, su quello che ci serve, le cessioni, il mercato, possiamo tutti avere idee diverse, no? Noi spesso, e non mi nascondo nel dirlo, no? Abbiamo difeso tanto i giocatori, forse troppo, per carità, o magari qualcuno la penserà e la pensa in modo esattamente opposto. Io non sto contestando questo, anzi perché è giusto, e avere un dibattito su questo secondo me è anche, non dico costruttivo, ma insomma è parlare di calcio, ok? Quando però leggo e leggevamo, ma sempre pessimisti, ma sempre negativi, ma sempre solo dalla parte dei giocatori, anche sulla questione dei rinnovi, eccetera, eccetera, ecco, bisogna fare un distinguo ben preciso. Un conto è avere delle idee sul Milan in generale adesso. Un conto è raccontare delle cose che si sanno, delle notizie che si hanno, che noi avevamo e abbiamo raccontato. Ora stanno venendo fuori, ma quello che voglio dirvi è questo, ragazzi. Un conto è l'opinione, un conto è la notizia. Noi facciamo entrambe le cose. Le nostre opinioni sono criticabili, non condivisibili, possono non piacere e questo è sacrosanto ed è bello ed è giusto che tutti abbiamo opinioni diverse. Le notizie che vi diamo ve le diamo per un motivo. Poi abbiamo preso a volte anche dei buchi nell'acqua, per carità.
Però comunque se sulla gestione contrattuale, soprattutto di Teo Maignan, sapevamo certe cose, ve le dicevamo, non era sempre per fare i pessimisti o i difensori dei giocatori, è perché sapevamo che erano così. E io sono felice che stanno venendo fuori, perché significa che, mi auguro, la nostra credibilità agli occhi degli scettici aumenti un pochino, perché comunque noi ci impegniamo tutti i giorni, siam qua a cercar notizie, informazioni, a commentare, a parlare, e in questa stagione del Milan non è stato semplice, e quindi insomma, ecco, mi dispiace per la situazione, ma son contento che qualche verità stia venendo a galla. La ribadiamo per l'ennesima volta, perché magari insomma qualcuno si è distratto, ma siccome stavo iniziando a vedere che lo stanno dicendo altri, fortunatamente, magari l'avete già letta anche da qualche altra parte se non ci ascoltate da 2 mesi. Mike Maignan, al netto delle sue prestazioni sportive, che per quanto mi riguarda sono pure state buone, perché comunque sì, è vero, ha fatto 3, 4 interventi negativi, 5, facciamo anche 6, durante la stagione in più rispetto al solito, ma questo non condiziona il fatto che il valore del giocatore è un conto, che sbagli 5 parate in più e in meno durante la stagione è un altro. È vero, qualche cosa ha lasciato giù questa stagione, ma non c'entra niente sul modo di comportarsi che ha avuto il Milan per il contratto, ovvero chiudendo un contratto al 2029 per 5 milioni a febbraio, non a novembre, febbraio. A marzo erano ancora d'accordo nel farlo, a marzo, non a novembre, a marzo, e a inizio marzo il Milan è sparito. Quindi ben oltre l'uscita dalla Champions League, tanto per dirne una. A marzo il Milan è sparito per marzo, aprile, maggio, 3 mesi, con strette di mano fatte, eccetera, senza dare lo straccio di una spiegazione. È sparito. Non si è fatto più trovare per firmare il contratto. Ora, Mike ovviamente è alterato dalla situazione, perché al netto di quello che uno può fare in campo, e giustamente Mike si sente di aver dato quello che è, poi negli errori ci sta, è una prestazione, ma si sente comunque di aver fatto quello che doveva fare professionalmente. Ora è alterato, e ci sta. E in queste ore ci sta provando Allegri. Siamo appesi al tentativo di Allegri di ricucire lo strappo, altrimenti Mike, come abbiamo sempre detto, se arriva l'Everton, se arriva il Nottingham Forest, se arriva, dammi un'altra, anche il Borussia Dortmund, non va. Se arriva una big che fa corsa di vertice in un campionato grosso, Champions League e quant'altro, va. Ci pensa, sì, ci pensa, Vedi e Chelsea. magari va. E questo è il punto, cioè è un peccato perché, come dicevi tu, un conto è il valore di un giocatore, un conto è il rendimento del giocatore. Poi il rendimento condiziona il valore, ma nel tempo. Cioè, un giocatore di alto valore o dei giocatori di alto valore come i nostri possono aver avuto delle stagioni a basso rendimento, una stagione a basso rendimento, come nel caso di Teo magari, dei passaggi a vuoto, di rendimento, ma non di valore. E quindi, ma al di là di tutto, al di là di questo, che può anche messo da parte, essere messo da parte, cioè è proprio la gestione umana e professionale dell'uomo, mi verrebbe da dire, e del professionista, cioè come ti sei comportato con Maignan, faccio tutta la rosa, con Maignan, con Emerson Royal a gennaio, con Pavlovic a gennaio, con Tomori a gennaio e prima, con Kalulu, ci buttiamo dentro, tra poco ne parliamo, con Malik Thiaw, con Teo, possiamo andare avanti, con Leao, con Jovic stesso, potrei dire, anche l'estate scorsa, In cioè parte con Morata ti direi con anche. Morata, con Calabria, tutti Con questi Fonseca. ragazzi. Cosa? Con Fonseca. Con Fonseca, eccetera, eccetera. Cioè, è una lista, ne abbiam detti non so quanti, forse arriviamo alla decina, e non sappiamo gli altri, perché gli altri noi non sappiamo, cioè diamo per
quasi scontato che con gli altri non sia successo niente, ma non lo sappiamo. Anche qui, magari cioè, con Fofana, eccetera, eccetera, con Pulisic, non sappiamo cosa sia successo, no? E quindi è brutto, cioè non ci si comporta così, ma anche se facessero gli operai in una fabbrica a 1.300-400 euro al mese, cioè a prescindere proprio, non ci si comporta così, qualsiasi lavoro esso sia. Chiudiamo la questione, su te non ci sono novità, se non che insomma la gente sta iniziando a girare in giro per la Spagna in questo momento, quindi se troverà un'offerta che aggrada va, ma la possibilità che possa restare c'è, è concreta. A zero ovviamente poi l'anno prossimo, quindi perdendo tutto quello che è il valore economico di Teo Hernandez, ma tanto a noi del valore economico penso che ci interessi il giusto, se non arrivare all'ultimo momento del 30 giugno a vedere il simbolino verde in fondo al bilancio. E quindi Piercalulu a 14 di riscatto, la Juve ovviamente non se lo fa perdere, perché può piacere o non piacere Piercalulu, ognuno di noi ha la propria valutazione, a me per esempio piace, alcuni di voi no, ma 14 milioni ovviamente la Juve non la lascia giù, perché anche se fosse a 1 anno, 2, a un ragazzo che è ancora molto giovane, ci fai i soldi sopra, proprio, perché 14 Calulu è poco. Guardate cosa c'è in giro. Emerson Royal a 20, Pavlovic a 20. 14 Sì. ovviamente è un buon affare, quindi lo fanno. E la Juve l'ha fatto. Giustamente noi abbiamo messo il diritto di riscatto a 14, perché lo reputavamo, aperte virgolette, da parte di chi ancora è lì, né carne né pesce, né terzino né centrale. Eh già. Poi, Lo stesso che poi, aveva poi ci si detto vantava. Sì, sì. lo stesso che aveva detto che Reinders al 100% restava qua, o che flexava il fatto di averlo scoperto all'oratorio, Sì, eccetera, sì, lo eccetera. stesso, lo stesso. Lo stesso Ecco. dirigente. D'altronde, insomma, se la qualità è quella, va bene. Chiudiamo il discorso con Tijani Reinders. Anche ieri abbiamo fatto 24 ore del solito balletto delle cifre. C'è chi più vicino alla società ha dato 80-90 e vi siete forse resi conto di chi è, perché tanto è sempre quello. Cioè non è che ormai 2 più 2 fa 4 a casa mia, quindi avrete capito chi è, chi ascolta le telefonate da casa Milan e chi no. E invece poi sono uscite subito dall'Inghilterra le cifre giuste con The Athletic a 55 più bonus e poi in serata confermate, eccetera, eccetera. Ma come abbiamo detto ormai da una settimana a questa parte, se si arriva a 70 complessivi dei bonus, il ragazzo parte. E a 70 complessivi dei bonus il ragazzo è partito. Poi per una questione probabilmente economica, per dare meno alla Z di Alkmaar sulla percentuale di plusvalenza e in parte soprattutto mi viene da pensare, perché non è il milione alla Z in più o in meno, per spostare nel prossimo bilancio i bonus, perché i bonus vengono contabilizzati quando maturano e quindi fin quando il ragazzo non gioca non possono maturare, quindi non saranno in questo bilancio, ma verranno spostati nel prossimo, quindi si spera già di mettere, che ne so, una decina di questi bonus facili che saranno risibili, saranno tipo 6 presenze o al primo gol o roba proprio facile da arrivare, verranno messe nel prossimo bilancio che sarà senza Champions League. Morale 55 più 10 più 5, 70. Bello, bello. Cioè neanche posso dire, Anzi, per aspetta, l'hype 55 più 10 più 5 meno 4,5 perché sono esatto. della Z. Posso dire, visto l'hype che c'è in giro e le cifre a cui vanno via altri giocatori e quant'altro, non siamo neanche riusciti a massimizzarla questa cessione secondo me, perché forse davvero se si provava a vendere che erano 80 milioni, ma forse era davvero una cifra a cui potevi arrivare, o se non 80 magari 75, però per me con un City che doveva fare il mondiale per club a 80 ci potevi arrivare. È facile vender questi, Simo. È facile vendere Molto. Reinders, è facile vendere Maignan, soprattutto a scadenza e
mezzo alterato, è facile vendere Teo a 20 milioni, è facile vendere Leao eventualmente, è facile vendere Tomori. Casualmente, apro e chiudo parentesi, tutti i giocatori acquistati dalla precedente gestione, a parte Reinders, casualmente. E dovevi vendere gli altri, devi vendere gli altri, ma gli altri non li vuole nessuno, perché hai preso dei giocatori che non hanno reso, perché non hai dato priorità al campo e per tutte le cose che abbiamo sempre detto. È così. Chiudiamo con Luka Jovic, Henry, che è ancora un giocatore del Milan per qualche settimana. Se il Milan deciderà di riscattarlo, deve farlo. Di rinnovarlo, dici? Sì, di rinnovare, o meglio, di far azionare la clausola che ti permette di avere il terzo anno di Jovic. Sì, facciamo anche questa cosa. Sì, noi abbiamo fatto un anno più un anno più un anno. Ogni anno dobbiamo decidere se... Beh, noi siamo i maghi delle clausole, come con Conceição. Morale, siamo arrivati a 2 settimane dalla scelta. 2 milioni e mezzo di contratto, quello che ha Jovic, quindi ovviamente rimarrebbe anche il prossimo anno, per fare l'ultimo anno al Milan. Nel caso sono 2 squadre interessate a lui, da tremare i polsi, il Botafogo e il Cruz Azul. Bene. Sono felice per lui in caso se va in Brasile, bel posto, la Brasile ricca, diciamo, bel posto. Cruz Azul, se non ricordo male, che ha appena vinto la Champions. Può essere, non lo so, non me lo Sì, credo di sì. Credo di aver visto il buon Santiago Jimenez presente allo stadio. Per quello. Henry, grazie. Ciao, buona giornata, vi aspetto anche a lunch oggi e poi con tutti gli altri appuntamenti. A dopo. Excellence on your journey. Extra Sport. Kumoto.